Un anno e mezzo fa eravamo qua purtroppo a ricordare un'altra vittima di un attentato, Dugina, la figlia del grande Dugin. È stato un attentato terroristico, quello l'hanno dimostrato tutte le prove, l'hanno messo loro stessi, che sono stati gli ucraini pilotati dalle forze atlantiste. Quindi che il terrorismo sia uno strumento utilizzato da parte di qualcuno non è una cosa ipotizzata da Putin o da qualcun altro, lo dimostrano i fatti, lo dimostra il fatto che qualche anno prima, ancora prima che ci fosse l'operazione militare, il presidente della Repubblica di Donetsk, Zakharchenko, è stata un'altra vittima del terrorismo. Una bomba l'ha fatto saltare all'interno di un locale. Quindi che qualcuno in Occidente abbia, diciamo, questa facilità nell'utilizzare lo strumento del terrorismo, ripeto, non è nulla di strano. Di Mattei, il delitto Mattei e tanti altri attentati di cui dopo non si è mai andati in fondo se non quando ormai era tutto prescritto. Sappiamo bene chi c'era dietro, sappiamo bene gli inglesi quanto sono bravi, giusto per fare un nome, di un paese che utilizza questi strumenti dal punto di vista dei servizi segreti, dei militari, è capace di fare questo. Terrorismo, come diceva prima Eliseo, ha ricordato anche Beslan, tanti casi in cui la Russia in questi 20 anni e oltre si è trovata a doversi difendere di fronte a questo. E allora dico, per fortuna che c'è stato Vladimir Putin e la sua guida che ha saputo combattere questo, se no chissà quante altre stragi, chissà come sarebbe ridotto il popolo russo, questa è la verità. E per fare ancora un passo indietro, giustamente si diceva, l'amico Stefano Valdegamberi, si sperava che con la caduta del muro di Berlino, con la fine dell'Unione Sovietica, i popoli europei insieme al popolo russo potessero essere legati dal punto di vista economico, sociale, culturale. Qualcuno non ha voluto questo, e lo sappiamo bene, e non a caso questa sera voglio ricordare che siamo qua a ricordare anche i 25 anni di commemorazione dell'inizio di bombardamenti su Belgrado. Chiedo agli amici serbi di venire qua per favore con le loro bandiere. Miško, venite qua. Vogliamo ricordarlo cosa è successo? Vogliamo ricordare quei bombardamenti. Cos'è stato? Non è stato un atto di terrorismo quello. Quelle non erano vittime civili ingiustamente uccise dai bombardieri atlantisti della NATO che partivano da qua, dalle nostre basi. È per questo che è importante ricordarli questa sera, purtroppo. Siamo in qualche modo responsabili indirettamente anche noi, i nostri governi, i nostri rappresentanti, tutti coloro che non hanno fatto nulla per impedire questo. Non hanno fatto nulla per impedire che la Serbia venisse privata del suo territorio storico, qual era il Kosovo. Questa è lì che si capisce da dove inizia. Per fare cosa? Per fare cosa? La più grande base americana, sappiamo benissimo dove, nel Kosovo. Perché poi la realtà è quella. Per colpire quale paese? Un paese amico della Russia, lo si vede anche dalla bandiera e i colori quanto sono simili. Un paese che è stato difeso dalla Russia. A Belgrado c'è la statua dello zar Nicola. Perché c'è la statua? Perché sono legati storicamente. E quindi l'obiettivo, ancora dagli anni 90, è quello. Altro che è la Russia che aggredisce. La verità è che è qualcun altro che vuole distruggere la Russia e per distruggerla è disposto a distruggere anche l'Europa, come l'ha già distrutta in passato. Bravo Vito! Bravo. Ricordiamo i nostri fratelli serbi che con grande coraggio stanno resistendo nell'augurio che possano recuperare le loro terre. Grazie. Bravo!